Bella a tutti da Porcomods, eccoci qua in questa nuova megarampita, questa megarampa è stata creata da Wunessa raga Allora, ed è megarampa dragon raga Perché mettono sto meteo che non so di niente Bella la macchina che ho scelto raga, però è bronzo dei riacidi Vediamo qua Carino, oddio quanti aereici si sono raga Carino l'arredamento particolare, quelle sono le ali Ok, ok, rimaniamo calmi raga Rimaniamo calmi e sereni che qua c'è un bel boost, siamo pure primi, non so come Non chiedetemi niente Ti dei passo nel tubo Che shadow è la stessa decisione, piano shot Ok, qualcuno è esploso proprio alla fine raga Credo che sia stata proprio una sensazione piacevole per Macbass Lui è esploso, solo lui Andiamo Ah non c'è... bella, bella così, mica roba Andiamo, andiamo Vero perché questo pezzo è sempre asfalto raga Eh sì Oh no, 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 prendi il ritmo Colpetto di freno raga, se no andiamo nel nulla Ok, ok, credo che sia tutto perfetto raga Tutto perfetto Pure il check del teletrasporto c'è Ok Andiamo Quanti check sono? 5 su 23 Allora, questa ce la dobbiamo giocare proprio bene, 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 dimmi carampita In maniera sublime Dobbiamo giocare Però da quello che ho visto Dobbiamo fare attenzione quando ci stanno quei salti là Perché si rischia di saltare tutto quanto raga Qualcuno se lo sparerà al diretto Qualche matto ti esicuro Quale parte sono? Ok, andiamo, andiamo Oh mio Dio Siamo vivi, siamo vivi, tranquilli Cosa vuole di salt? Ok, allora Il freno meglio evitarlo raga Cori, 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 bello veloce Ma che rampa è molto molto facile DP Ci voglio, crede, DP Oh No, raga, se ritornavo di nuovo nella corsia Raga, forse siamo già giocati a mica rampita, lo dico Già se ne è andata via questa mica rampita, raga Possiamo dire addio a tutte le posizioni di questa Mica rampa Che brutto incidente Pure te, DP, hai sbagliato Che brutto incidente, raga Non doveva capitare una cosa del genere Ok No, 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 no Sì Sì, sì Sì, sì Sto sotto controllo, raga, tranquilli Non è vero? Dove sto passando? Ok Come undicesima posizione Quando si recupera qua, raga Cori Questo è il nuovo sub, eh? Sì Perché è andato così basso? Non lo so Questo corre troppo, sto sub Non ci voglio, crede Poi come ho perso una posizione Mentre io non stavo facendo nulla Me lo spiegate? Non lo so Allora con questo Assolutamente un freno, raga Ok Cori, corri, corri Speriamo Che posizione, ma Mi giuro La vedo veramente Impossible Ok Ok, raga Che bisogna dire? Cosa dobbiamo dire? Che ci sono due piccole posizioni Quella che c'avevo prima, raga Saliamo, saliamo Go cartino Ma perché mi hanno superato così? Allora qualcuno aveva fatto il giro, raga Manco ho visto, mi sa Oh, decima posizione Non si butta via niente Eri e Sergio Primero? Bravo Dario Shadow V Primero Bravo Shadow Questa è una famica battaglia, raga Che si cambiano una posizione Al millesimo Sì, guarda lì Tutti vicini Non esplodono con l'aereo Tutti vicini Si stavano a trollare Ok Quanti check? 12 su 23 Ma Ok Au Che ve superate, raga Allora Allora Oh Oh Backbus contro Avviso Barocco E si può fare No, Giososki l'ha fatta esplodere Guarda lì Stiamo a combina Eh, possiamo prendere di qua Motociclo Oh, raga Qua moto spara un bel glide Però, eh Vado Forse Possiamo Quanta gente c'è con la moto? Oh Buono, buono Meno male Buono, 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 buono Raga C'era un sacco di gente con la moto Quindi quello è il nono E fino all'ottavo Vai Ci abbiamo un bel boost in uscita Sì, sì Si ricopriamo meglio Allora Ah, ma 32 secondi dal primo Non è così tanto, eh Piano, piano Ci stiamo avvicinando Però già 17 check su 23 È finita, raga È finita F1 Ok, ho lasciato un po' il gas Ma ci è andato Bene Oh, settimo Vai, vai, vai Vai, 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 vai Facciamo molta attenzione con le scia Però qua la scia sarebbe gradevole Ma non esiste la scia Ma lui non c'è nemmeno lo spoiler Ok 24 secondi Re check, però Se durava almeno il doppio Ce li potevamo giocare tutto quanto, raga Che piccato Allora, vediamo Cosa c'è dopo? Omaggio Settimo ancora Lasciamo il gas Se no sortiamo tutto Ok Aiuto Corri sui No, no Sì, sì, sì Tutto ok Tutto ok, raga Che stanno a combinarli Allora Basta direttamente qua stavolta Sì Gira, gira subito Gira, gira subito Gira subito Quanti secondi? 20, raga Piano, piano Stava a recuperare tutto quanto E sotto c'è il traguardo C'è il traguardo, raga Doveva mettere un veicolo Di quelli random, raga Quelli impossibili Ok Che poi c'è? Ci siamo giocati tutta la gara Per colpa Del piccolo incidente con D.P., raga Ok Mega Traguardo Chi è quello? No, raga È impossibile recuperare Oh, sesta Zitti Piccola sesta Come pure una quinta Era usciato qua Aiuto, aiuto, aiuto Niente, raga Bene così, bene così Va più che bene Va più che bene, raga Piccola sesta Tutto ok Ok, raga Seconda gara Dopo la bella Mega rampita Dragon Oddio, bella, raga È finita leggermente male Che non si recuperava Nemmeno una piccola posizione Allora Andiamo Non c'è la scia Ah, ok L'inizio è così Io mi ero spaventato per le collisioni Invece Ok Vediamo, raga Ok Oh, mio Dio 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 Per favore salviamoci almeno qui Che bello il G.P., raga Occhio Ball Street Scusami Non so se becco il cesbui Ok, ok Andiamo Ok, ci mettiamo larghi Così lasciamo spazio pure a lui Ok Non si sa che stiamo a combinar E Ball Street Andiamo Glory Che non c'è scia, raga Che gp, raga Sta registra, sì Dudo rallentava e vede se stava a registra Oh, piano, piano Raga, meraviglioso Che macchina Che macchina ha preso il primero Eeeh Ok, meno male che non mi sono venuti addosso, raga Allora, cerchiamo di rallentare un po' di più Vediamo chi è Signorino Darkness Ok Non so mai quello che c'è, ok Ah, la cosa hai preso Eh, quella è buona, raga Qui, eh Quella è eccezionale Ok Dobbiamo capire un attimo il circuito Ma come vedo è lunghissimo, raga Ok Però c'è andata bene perché Siamo riusciti a superare tutti Fare tutti i sorpassi all'inizio, raga Non è facile Poi può succedere che qualcuno va a lungo Perché ovviamente la vista Non si sa, raga Poi soprattutto con queste macchine veloci Che parte straveloce, qui Ui, ui, ui Darkness, subito Super intuitivo, raga No Ah, raga Non ci voglio credere, non ci voglio credere Non ci voglio credere, raga Ma ha saltato e non ha girato, là E va bene la caretita, si fa più interessante Mega recupero, mega recupero, raga Scatta il mega recupero Ok Cori, corri, corri Che incidente, raga Che peccato No, questa Bellissima sta cara, raga Che ingretto, cioè Comunque prendo pure io quella La Ignus, raga Credo che sia migliore Ok Ok, vediamo Chiudo Ok Che velocità che si prendono qui Eh, però c'ho paura Vedete, qua salta E prende, non possiamo girare se salta, raga Uno ha fatto un volo Piano, piano, piano Andrebbe giocata con veicoli un po' più lenti Però è proprio il bello Del rischio È proprio questa macchina, raga Allora Ci dobbiamo riprendere di nuovo la seconda posizione Qui al massimo Qui credo che era regolare No, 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 ok Oh Sembrava che potevo usare un po' di più, raga Cori, corri, corri, corri Nonostante esplosione, quarti Sapete che va bene Ok Qui la Ignus è un po' più agile, raga Complimenti al signorino Darkness Almeno il podios Ah, raga, di nuovo quarto Non ci voglio che ridere, raga Sono abbonato pure l'altra volta Comunque sia, se vi è piaciuta la mica rampita E questo GP finale Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo al prossimo video, bello E noi ci becchiamo al canale